L'aria non è buona, frate. Un anno scasso il cazzo. Eh, ma non è solissimo. Stai incopo il cazzo a troppa gente. Stai spendendo troppi soldi. Non è peccato. Però sai com'è? Sta a casa, immagina, i festi che mi faccio per ora di ora. Ma pure la bandiera. La gente si pensa che si spina assai perché fai soldi a fare un sistema. Mi faccio stessi sordellata. Sono loro che te la nata cadere in demana. Gabriele, frate. Stai assenti a me. Io ti voglio bene. E tu, rica, che rende a questo nonna. Si cresce troppo. Qualcuno che ti può spazzire cosci, ci sta sempre. A me mi tocca nessuno dottò. Io faccio sordi per tutto quanto. Chi tocca a me fa me la portafoglia sua. Ma tu ti accattai la protezione. Un cielo pure tu. Stai assenti a me. Mi fai messo qualche macchina. Ma pure quella bestia, frate. Ma che la fai? Paglio che non ti voglio giocare. E manchissi. Dico buono, no? Ehi. Non stai senti? Esordi sulla protezione a me. Esordi non fermi nei colpi di pistola. Ehi. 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 Ehi.